Bologna è una città che ti accoglie come se volesse farti rimanere. Ti puoi spingere per ore sotto quei portici senza essere mai fermato. È come se fossero lì a proteggere chiunque ne abbia bisogno e in qualunque modo decida di percorrerli. Per me lo skate è sempre stato un modo di essere dalla parte di chi non veniva compreso. È una sensazione che non mi era mai capitata in nessuna città del mondo. Quando siamo arrivati a Bologna per la prima volta non conoscevamo nessuno. Era il mio compleanno e arrivavamo da una notte a Milano dove alcuni di noi avevano dovuto dormire in furgone, in una delle città dove conosciamo più persone. A Bologna abbiamo trovato molto più che un letto. Abbiamo incontrato degli amici che ci hanno accolto per quello che siamo. Quando puoi sentirti te stesso fino in fondo, è come se fossi a casa tua. E credo che lo skate sia proprio questo: arrivare in una città nuova e sentirti a casa. Bella ragazzi. Bella man, class, piacere. Bella man, piacere. Appena svegliati, raga. Sì, raga. No, abbiamo fatto serata anche. Troppo così. Mi sono rimanata due dita. Non c'è un casino della Madonna, io non dico. Gli devo far vedere il video. Adesso vi faccio vedere come si toglie sto coso. Allora tu prendi questo. Ma uno chiede, ma sei il vero Leon? Sì, sono il vero Leon. Alex e Lollo vivono il sogno che ha ogni skater a quell'età. Poter vivere insieme al tuo migliore amico è una cosa che in pochi hanno la fortuna di avere. Venite a Cagliari, ma andiamo a Cagliari. Se poi il tuo migliore amico fa anche skate, allora diventa qualcosa di veramente raro. Adesso? La loro è un'amicizia nata grazie allo skate, ma per essere così forte ha sicuramente delle radici più profonde. L'abbiamo salutato. Fidiamo di te. Cosa dici, Lollo? Non lo so. Spero però, voglio sfidare il suo dito. È un'amicizia che dimentica la differenza di età e che condivide tutto: pensieri, sofferenze, momenti belli ma anche momenti difficili. No, sì. Guarda cosa era successo. Yo, that is insane. Cioè guarda il metallo intorno, guarda com'era, tutto svasato. Vedi? Che entra ed esce come se fosse. Guarda, è svasato. Non è normale sta cosa. Dovrebbe essere più. Ce l'ho fatta, raga, ce l'ho fatta. Quando sei unito dalla stessa passione e metti il cuore nelle cose in cui credi, non importa per cosa stai lottando, l'importante è farlo insieme a quelle persone che non si aspettano nulla in cambio. Forse non esiste un modo migliore per descrivere l'amicizia. Noi dormiamo qua stasera. Vai, testa. Testiamolo. Voto su 10. Voto 7. 7? 7. Comodo. È comodissimo. Queste fiere o cioè sempre Allora, tutto, sempre il io non so mercato. come skateare, è un po' così sto posto. Cioè, è bello, ma il problema di questo è questo.
Perché poi bloccano i rail, i muretti e tutto. Cioè anche adesso probabilmente, ecco vedi. No. Sì. Bloccano tutto. Bloccano tutto, gli stand dovevano finire tipo l'1 di ottobre, invece sono ancora qua, capito? È pieno di bambini che girano perché i genitori li lasciano qua. È un po' una merda, cioè. Tutto quanto in mezzo. Cioè lasciano roba anche lì, capito? E poi qua si siano là, cioè, boh. Che roba che ti parte dalla tavola becchi magari un bambino. È una fortuna, ma è, cioè... È anche una sfortuna perché proprio Esatto. quando ci sono gli stand non puoi fare nulla e cioè, c'è scritto lì il scende la cartello catena, dove esatto. c'è scritto non so stare, non niente. Quasi tutti i giorni, Sì, sì. tutti i giorni. Ci siamo incontrati tipo un anno fa, giù di lì. Però sai cosa facciamo? La storia te la racconto in plaza perché ha più significato. Ti facciamo vedere un po' da dove è nata il punto preciso. Ah, il trick preciso, vecchio. Il trick preciso. Dai. Dai. È da 2 anni che io sono sempre in skate, non mi fermo. Tutti i giorni. Io ho una storia un po' più complicata da parlarne, quindi diciamo che lo skateboard mi ha salvato la vita, questa cosa. Poi ci siamo salvati a vicenda, perché comunque ogni volta che usciamo insieme lo sa che c'ha lo stomaco pieno sto bambino. Esatto. Perché gli offro la roba, però skatiamo insieme, ci divertiamo e sappiamo che possiamo contare l'uno sull'altro. Non delle volte in cui litighiamo e non ci capiamo, però tante volte lo vengo a prendere da scuola o tipo ci becchiamo dopo lavoro e mi fa o fra quando esci dal lavoro mi chiama, mi rompe il cazzo. Mi fa, oh bro, sto lavorando, non rompere i c***o. Però sì, è sempre un ci vediamo tutti i giorni, skatiamo, tante volte lui non ha voglia di skatare, io non ho voglia di skatare. E usciamo. E usciamo comunque. Esatto. Cioè capita alcune volte tipo di sera e poi alle 3 ci prende lo strip e andiamo a skatare in centro perché ci libera come cosa. Un mio sogno è prendere casa e portarmi dietro Lollo. Skatepark in casa, la jacuzzi. Sì, però. Solo quello. È un sogno. Perché boh, non mi porterei nessuno in questo mondo a parte Lollo. Sì, sì. Ma alla fine più che altro perché abbiamo un carattere molto uguale, cioè ce ne freghiamo un po' di tutto, abbiamo tipo le stesse scene di vita dove, non so, la ragazza che sta frequentando lui è stronza un botto e la mia uguale, sono incoerenti, non si fanno mai vedere quando vogliamo essere un attimo un po' più liberi. Boh, rompono i coglioni. Esatto. Sì, sempre. sì. Se una tipa ti dice non skateare, tu non mi puoi vietare di una cosa che mi fa stare bene per stare in depressione con una ragazza psicopatica, no? Non voglio fare da psicologo a ragazze. Non sono del tipo. Se mi fai skateare bene possiamo andare d'accordo, se non mi fai skateare probabilmente non voglio neanche il tuo, non voglio né il tuo Instagram né il tuo numero, niente. No, niente.
avessi mai iniziato a fare skate. Sai che non è lo quello so. il problema. Non riesci a Non hai sapere, una cioè- risposta. Cioè, la gente cosa fa se non ha skate? Fuma, si diverte, si ubriaca, vai. Ma nel mezzo della giornata cosa fai? Infatti. Cioè, era prima quando non skateavo, era girare a piedi, la cosa più scomoda del mondo. Sì, infatti. Cioè, anche a me, tipo la sera, a me non piace troppo uscire senza skate. Cioè, Sì, sì, ormai. vai lì a far serata e poi. Ormai io vado al lavoro anche in skate, per dirti. Io vado al lavoro anche alle 6 del mattino con lo skate ai piedi. 5-6 del mattino. Beh, anche a scuola, ma. Anche a scuola, sì, sì. dappertutto. Ho fatto anche delle clip a scuola in skate. Di flip in classe, eccetera.